mistero, lo chiami, così vicino, così alto. Amore è meraviglia, fuori dal tempo, che attraversa i secoli. Amore è tutto, e il suo contrario. Amore è un simbolo, infinito e coerente. Come sei bella, amata mia, come sei bella. Gli occhi tuoi sono colombe dietro il tuo velo, e le tue chiome come un regge di capre che scendono dalle pendici del Galat. I tuoi denti come un regge di pecore tosate che risalgono dal bagno, tutte procedono appaiate e nessuna è senza compagna. Come nastro di porpora le tue labbra e la tua bocca è soffusa di grazia. Come spicchio di melagrana la tua coda attraverso il tuo velo. Come la torre di Davide il tuo corpo costruita a guisa di fortezza. Mille scudi vi sono appese, tutte armature di frode. I tuoi seni tuoi come due cerbiatte, gemelli di gazzella che pascolano fra i cigni. Prima che spiri la brezza del giorno e si allunghino le ombre, me ne andrò al monte della mirra e alla collina dell'incenso. Tutta bella sei, amica mia, in te nessuna macchia. Sei la mia schiavitù. Sei la mia libertà, sei la mia carne che brucia come la nuda carne della notte d'estate. Sei la mia patria, coi riflessi verdi dei tuoi occhi. Tu, alta e vittoriosa, sei la mia nostalgia di saperti inaccessibile nel momento stesso in cui t'afferro.
ardiscono di guardare. Ella se ne va, sentendosi laudare benignamente l'umiltà vissuta, e pare che sia una cosa venuta dal cielo in terra a mirato mostrare. Mostrasi sì piacente a chi la mira, che dà tra gli occhi una dolcezza di cuore, che intender non la pochi non la prova. E par che da sua rabbia si muova uno spirito soave, pien d'amore, che va dicendo all'anima: sospira. Ciò che ho scritto di noi è tutta la magia. È la mia nostalgia. Cresciuta sul rame accessibile. È la mia sete. Raga sul pozzo del messo, è il disegno graggiato sul raggio di sole. E ciò che ho scritto di noi è tutta verità. È la tua grazia. Cesta colma di frutti rovesciati sull'erba. È la tua assenza. Quando divento l'ultima luce all'ultimo angolo della fine. È la mia gelosia. Quando corro di notte fra i treni con gli occhi bendati. È la mia felicità. Fiume soleggiato che irrompe sulle tine. Ciò che ho scritto di noi è tutta una bugia. Ciò che ho scritto di noi è tutta verità. Forte. Solo e pensoso i più deserti campi, vo misurando a passi tardi e lenti, e gli occhi porto per fuggire intenti dove vestigi umani l'arena sta. Altro schermo non trovo che mi scampi dal manifesto a correr diligenti, perché negli atti d'allegrezza spenti di fuor si legge com'io dentro avanti. Sì, io mi credo ormai che monti e piagge, fiumi e selve sappiano di che tempo sia la mia vita, che ce l'ha d'altrui. Ma pur
si aspre vie, né si selvaggi cercar non so. Ch'amor non venga sempre ragionando con me, e io con lui. Sii paziente verso tutto ciò che è risorto nel tuo cuore e cerca di amare domande, che sono simili a stanze chiuse a chiave e a libri scritti in una lingua straniera. Non cercare le risposte che non possono esserti date, poiché non saresti capace di convivere con esse. E il punto è vivere ogni cosa. Vivi le domande ora. Forse ti sarà dato, senza che tu te ne accorga, di vivere fino al lontano giorno in cui avrai la risposta. Thank you.
germe arma e dimostra, dolcemente mi sfida e schiva e lusinghiere davante nemica, a me si mostra. Entrano scherzando in gioco le lingue innamorate, baci le trombe son, baci d'offese, baci son le contese. Quelle labbra io stringo, son lagune e arrivo, vizi, son l'onde e son le piane amate, quanto profonde più, tanto più grate. Tranquilla guerra è cara, ove l'ira è dolcezza, amor lo sdegno e nelle risse è pace. Ove il morir si impara, l'essere prigion s'apprezza, né men che la vittoria, il perder piace. Quel corallo mordace che m'offende mi giova, quel dente che mi fere ad ora, quel mi risana ancora, quel bacio che mi priva di vita mi ravviva. Ond'io con il morir vita ognor nova, per ferito essere più, ferisco a prova. Miro, rimiro ed ardo, bacio, ribacio e godo, e mirando e baciando mi disfaccio. Viviamo una resina ed amiamo, e consideriamo un essere di borbotti dei venti troppo austeri. Troppo austeri. Il sole può tramontare in sole. E risorgere. Una volta che è tramontata l'effimera luce, per noi rimane un'unica, perpetua notte. Notte, da dormire. Dammi mille facce. Un cento. Altri mille. Quindi una seconda volta cento. Una seconda volta cento. Poi ancora altri mille. Altri mille. E poi cento. Quindi, dopo essercene scambiati molte migliaia, molte migliaia, confonderemo la somma per non sapere il numero, o perché nessun malvagio possa farci il malocchio, sapendo quanto grande sia il numero del bacio. Amen.
tanta fede in te. Mi sembra che saprei aspettare la tua voce in silenzio per secoli di oscurità. Tu sai tutti i segreti. Come il sole potresti far fiorire i gerani e la zagra selvaggia sul fondo delle cave di pietra, delle prigioni leggendarie. Ho tanta fede in te. Sono quieta, come l'albero avvolto nel barracano bianco, che ascolta Dio maturare il lorazzo in intorno alla casa. Perdono, perdono, amata Nice, bella Nice, perdono. A torto, è vero, dissi che infida sei. Ma detesto i miei sospetti, i dubbi miei. Mai più della tua fede, mai più non temerò. E per quei bei labbri, lo giuro, o mio tesoro, in cui il mio destino le leggi adoro. Oh, bei labbri, che amore formò per suo nido. Non ho più timore, ti credo, mi fido. Oh, giuraste d'amarmi, mi basta così. Se torno ad amarmi, che Nice m'offenda. Per me più non splenda la luce di Dio. Sono reo, non mi difendo, puniscimi se vuoi. Pur qualche scusa merita il mio timore. Dirsi t'adora, io lo so, tu lo sai. Se con disperte ragionando ti trovo, al venir mio tu vermiglia diventi e il pallido si fa, confusi entrambi, mendicati gli accenti. E il furtivo ti guarda e tu sorridi. Ah, quel sorriso, quel rossore improvviso, so che vuol dire. La prima volta, appunto, io d'amore ti parlai. Così arrossisti e sorridesti così. Non dice crudele. E Dio mi l'hai torto? E tu non mi tradisci? Infia, Barbara. Ahimè, giura, fidarmi, ed ecco, ritorno dubitare. Pietà, mio bene, son folle, in vano giurai, ma pensa ai fini, che amor mi rende insano. Che il primo son io, che giuri in vano.
2 settimane di Filadelfia. Quanta noia, quanto sospirare, quanta tristezza. Non valgono le feste, i trionfi, gli applausi, quando l'anima si ha, l'anima triste. Ho nel mio cuore troppo da solo oggi e mi fa gran fatica sopportare tutto il relativo che ogni giorno arriva. No, carissima, non per le piccole miserie della vita tu mi occorri, ma per le cose importanti della vita, quelle per le quali la vita può diventare veramente degna di essere vissuta. Cara mia Carla, 33 anni di vita vissuta insieme devono pure avere un valore per delle anime buone, oneste, quali sono le nostre. E se qualche nube ha potuto intorbidire la nostra felicità, la profondità del nostro sentimento e la sua sincerità non è mai stata intaccata. Thank you.
Amore è ciò che ci fa uscire di casa per una serata come questa. Grazie a tutti voi, buon Natale. E grazie anche ai nostri musicisti.